L'apertura Petrov, grande tornatore Ancora Galan Gran controllo di Fathias, grande risposta di tornatore in due tempi E Carmelo Musumeci mi strappa il pallone, riparte, attenzione Petto in fuori, il capitano va via, ha cambiato velocità Prova Ercolessi Cambio di lato, perfetto, poi Poletto può calciare, ci prova Tiago Perez in angolo Tiago Perez pronto a rilancio, Ricciar contro Gattarelli Gran controllo di Ricciar, che poi va da Pasetti Di Ponto alza sopra la traversa Bicciac ricomincia da dietro, fa bene, poi Ugherani Bicciac con qualità nel centro del campo Bicciac, il riflesso di Di Ponto Pallone buono per Gattarelli Cutrupi, Cutrupi, Tiago Perez decisivo con le manone Avellino, Ricciar, gran lavoro Avellino, Avellino cerca la porta, trova il riflesso di Di Ponto Lollo su Azzo, rincorsa lunghissima dalla sua metà campo Parte lo spagnolo, il 93 contro Gattarelli Lollo su Azzo, Coril, Maggino La parata di Gattarelli E poi la conclusione fuori di Pasetti Esposito, lotta, perde il pallone Lollo su Azzo Di Ponto in qualche modo Strepitoso sul tentativo di Ricciar Barra, prova il capitano Cutrupi in area di rigore Tiago Perez a dire di no Con un grande riflesso Ramon, siamo già dall'altra parte Ramon in mezzo di Ponto Salva Riparte in salito Poletto Contro Avellino Poletto, Gattarelli L'anticipo di Navarro Poletto con il destro Tiago Perez Due volte, strepitoso Cutrupi, pallone complicato Gessito alla grande dal 10 Cutrupi Fermato dal palo Poletto Navarro Barra in area di rigore Vette in mezzo Cutrupi Terzo palo di Cutrupi 25 secondi Poletto Barra Sul secondo palo Navarro Super Perez E poi di nuovo il palo Poi Turmena invece Calcia col sinistro La risposta di Casassa Nel campionato italiano Fuoriclass Attenzione Ancora Turmena Con il destro Ozzian Fermato Attenzione Regolare Raubo La parata di Molitierno Disputato il campionato di Repubblica Ceca Attenzione La parata di Molitierno Per Arillo Che ha spazio per cacciare Lo fa Casassa Intuisce tutto Adesso Fortino La feita Va a disorientare L'avversario Poi ancora il lavoro Di Fortino Mamma mia Nel campioniere Prova a ripartire in Napoli C'è spazio per Fortino Arriva Rillo Può passare Ancora Fortino Può calciare in porta Lo fa Casassa c'è Con la palla recuperata Ancora Con il destro La parte del numero 10 Pina Supera l'avversario Ancora Neitz Lo scarico per il sinistro Di Fortino Poi Alex Turmena Alex Eccolo qua Alex In avanti Per il tocco Fortino Chi ha preso Casassa Chi ha preso Casassa Alex Arillo Il tunnel su Guilde Arillo Il destro Casassa c'è Fortino C'è spazio Può calciare col mancino Lo fa Casassa ancora A fermare la ripartenza Giapa Ci prova ancora una volta Il suo tipico movimento Attenzione Giapa Recupera il pallone Ma trova prontissima La parata Attenzione Parte in contropiede Il tiro Di puntone Di Vinicius Difensiva Della squadra Attenzione E ancora La grande parata Il grande intervento Su Dener Da parte Di Parisi In contropiede Attenzione Dener Il palo Il palo Tormello Gestisce Apertura Per Parrella Ancora Lupinella Boaventura Boaventura Ottima la chiusura Di Fiugia Questa rimessa Attenzione Persec Il tiro di Canabarro E arriva Giossette Va a calciare In diagonale Si distende Miarelli Alla sua destra Borrutto Si è inventato Con una giocata Alla sua priorità Numerica Attenzione Ancora Tony Dandel Che cerca Ancora Un tiro Deve parare A terra Weber Tornando a questo Finale di partita Attenzione Intanto Pulviretti Che ruba la palla Va a calciare In porta Miarelli Si oppone Pesaro ancora In possesso del pallone Salas dentro Gran palla per Borrutto Si gira col mancino Risponde Weber Stazione Non respinge Non allontana Bene Ancora una volta Parata di Weber Tanto spettacolo Di cui godere Cesarone intercetta La palla Scambio con Itomeia Itomeia Ponderà a calciare In porta Grande intervento Di Miarelli Che nega il 5 a 4 Perde palla Luisinio Può partire Coco Wellington Coco Wellington Exacqua e Sapone E Color Max Pescara Appunto Attenzione Intanto Recupero palla Di Luisinio E la parata Di Mammarella Lui lo è solissimo Andre che riceve Andre Ferreira Pasculli Salva la Feld Scambia con Pesc Valtiro Pesc Mammarella Ora Misa E l'ispirato Supera Trentin Inboccata Per Ghi Il tacco di Ghi Cambia lato di prima Dove trova puntuale Coco Wellington Ancora Ghi A calciare Ghi Bissoni Trentin Bissoni A botta Sicura Mammarella Ancora Bissoni Il palo Bissoni Ancora Bissoni Grazie a tutti.